Il prossimo drink che vi propongo si chiama Jingle Gin ed è composto da liquore di pere cotogne selvatiche su base gin, un bar spoon di gin e del liquore allo zenzero, liquore francese, lo domande cantoni. 50 ml di liquore alle pere cotogne, 25 ml di liquore allo zenzero e uno spoon di gin Perdinand. È un gin tedesco e unico nel suo genere perché segue un passaggio nel vino Riesling. Andiamo a miscelarlo. Lo guarniamo questa volta con una fetta di pera disidratata. La presenza delle pere al suo interno, Jingle Gin, è stato pensato di essere abbinato con il panettone al cioccolato per quello che è il classico connubio pere-cioccolato.